il cancello dell'oblio il mio animo è inquieto sollecito al dubbio quando oltrepassai quel cancello fu tutto meno chiaro perché oscuro l'imbrunire attanagliava instabilmente un silenzio di pietra e due parole malconce se potessi descrivere come sa fare un poeta la nudità del mio cuore che di cenciosità veste e la mano nasconde quando oltrepassai quel ferro freddo divenne il respiro e più nulla e lo stupore mi prese all'improvviso per fatti e cose mai viste non tornai più indietro nell'oblio cadendo riposo su un dondolo e più dormo solo una volta in sogno ho ricordato voci lontane o stralci di parole ma la quiete mi adora e io ho coniugato nell'animo la mia pace